Buon coper, buon cento! Evcio, evcio! Il venerio EXO! Poi lo bicaro, evcio! Il venerio EXO! Cando il cantore, evcio! Il venerio EXO! Carima non c'è edzo, evcio! Ilactor, evo il trattato ostana! Il paio al inter está na! Il pot trecate ilóstana! Il rubro 129! e s'organizzare ma storie se chazina se chazina se chazina se chazina Esi è capito che世界i ai voti che vengono ii vengono e il primo giudici.